bella ragazzi allora siamo qua perché c'è il primo tutorial di che darò dei checkpoint dove mi bloccherò e voi li potete fare pausa mandare indietro rifare play che fate quel punto lì mi bloccherò potete scegliere di non bloccare il video e andare avanti con la spiegazione se l'avete imparata o se no potete scegliere andare in fondo e provarla a fare in musica insieme a me ora avete tutte le istruzioni 5 6 7 8 la testa fa un due tre saltini verso destra e facciamo tre e al quattro apro il braccio destro e batto i piedi insieme 4 intanto faccio un piccolo piccolo giretto col busto quindi 5 6 7 1 2 3 e qua da qualche sono faccio di nuovo 5 6 vado a sinistra sulla gamba sinistra e faccio 7 e 8 questo è lo spazio che io in casa è molto piccolo voi potete farlo molto più grande dovete viaggiare ma dopo nel video con la musica lo vedrete nello spazio più aperto 5 6 7 1 2 3 e qua 5 6 6 e qua quando arriva 8 qua col braccio che si allarga e prende la tenda dobbiamo fare destra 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 questo è sembra la gamba destra facciamo 1 e 2 e 3 e chiudo la sinistra 4 quindi i piedi hanno fatto destra sinistra destra sinistra e braccia fanno su su chiudo su su manina ta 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 su di nuovo da capo 5 6 7 va 1 2 3 e qua 5 6 7 e da qua che sono con le braccia sui fianchi enan William a bianchi vado a fare destra sinistra destro e destra su patri e tennis dhè si si ok vado a chiuderli mi avrò mentre questo da fuori si sono come ma va destra e sinistra destra boom, da qua che sono che è il numero uno, ok, boom, faccio avanti, porto avanti la gamba sinistra e allargo le braccia in questa posizione molto aperta, ho il peso sulla sinistra e faccio con la destra un rond da dietro che ho la gamba destra, la destra fa un rond e torno su, le braccia da qua che sono fanno, infilo sotto e apro quindi la destra da dietro che era, passa a destra e viene avanti, le braccia fanno da qua, infilo sotto, rimangono che i palmi verso il basso e di nuovo, cinque, sei, sette, ho, e, e, uno, spingo il basso dove lo stanno, apro due, da qua apro, tre, e qua da qua faccio, apro la gamba sinistra, apro la sinistra, al cinque, dal cinque che sono, porto il peso sulla sinistra e rimane solo su quella gamba lì, la destra si avvicina, le braccia fanno, chiudo, quindi abbiamo fatto, apro, chiudo da qua che sono, vanno indietro il peso, come se volessi fare una super lanciata alla mazza da baseball prendo la mia mazza e lancio in avanti, portando il peso avanti, boom, in questa posizione quindi abbiamo fatto, apro, chiudo, arrotolo, preparo, lancio e avanti posizione seduta questa, ok, un, e, e, due, e, e, tre, e, e, qua, cinque, sei, sette, ho, e, e, uno, due, apro sotto, tre, qua, cinque, sei, vado indietro, sette, e, lancio, otto, cambio, arrivo uno, questa, risども, questa posizione, lancio la gamba sinistra alle 8, 8, e, uno, a capo, sette, otto, un, due, tre, e, qua, cinque, sei, sette, e, uo, u, e, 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 pla, e, quà, 21, sei, sei, sette, ho, e, e, un, due, tre, e, qua, cinque, sei, sette, o, e, e, un, due, tre, e, qua, cinque, sette, ho, e, quà, cinque, sette, e, uno, inasan Curiosity, che disseggi il visima, e ogni�� energia da un醒io interno 6, 7, 8, e 1, ok? Mi blocco questo primo checkpoint. Andiamo avanti, secondo check. Siamo arrivati, abbiamo fatto da qua, che sono con la gamba a sinistra su, lancio, piede avanti e mi siedo. 1, 2, 3, e 4. Da qua che sono, gamba destra, sinistra, destra, sinistra. I piedi fanno, destra, sinistra, destra, sinistra. Sono tre passi per gamba, quindi facciamo destra, sinistra, destra, sinistra. Il sedere va un po' colpura a pizzo, quindi... Dopo che ho fatto la sinistra faccio, chiudo destra, destra avanti. E, 7, o, e, 1, 2, 3, e, qua. 5, e, e, 6, e, e, 6, e, e, o, e, pa, pa. Qua si sente base, base. Questo è sul parlato, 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 parlato. Base, base, base. Prende la mano destra e spinge la spalla dietro e il braccio fa la sinistra a questa. Quindi abbiamo fatto... 3, 4, 5, e, e, 6, e, e, 6, e, e, o, e, e, 1, 2, da qua si sente tan tan. E facciamo con la destra davanti. Tan. Col braccio sinistro. E le braccia fanno sinistra, spalla. Da qua che siamo con la destra, nel giro. Ribatto la destra. Tac. Ok? Lo spazio, vi ricordo, che è piccolo. Dopo guardate il video finale, che c'è tutto lo spazio che vuoi stare. Quindi abbiamo fatto... Ha. Tutti insieme, viene... Ha. Ha. De, si, de, si, de, si. Destra. Sinistra. Destra. Su. I piedi fanno piccolissimi. Ti, ti, di, di, a, tarada, uo. Ti, ti, ti. Ha. Torni indietro. E faccio. Sinistra. Destra. Ribatto. La sinistra la incrocio dietro. Per fare. Mi giro. Con le mani sulle ginocchia. Per fare. Posizione molto sexy. Due donne e maschi. Fate quello che vi pare. Fatto. Sette. Otto. E. Uno. Due. Tre. E. Qua. Cinque. E. E. Se. E. Se. E. O. E. Pam. Pam. Suono. Suono. Che ora poi vi farò sentire musica. De. Si. De. Si. Super posa quello che volete. Qua. Quindi mani chiuse. Pam. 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 All'aperto. Vado indietro. Sinistra. Destra. Sinistra incrocio. Giro. Le mani si avvicinano alle ginocchia. Per fare. Wow. Lato B. Let's go. Dalla. Sette. E. Sette. Ootto. Uno. Due. Tre. E. Qua. Cinque. E. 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 Sei. E. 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 Boom. Boom. Pam. Pam. Da qua. De. Si. De. Si. Super posa. Torni in giù. Mani sui pantaloni mentre scendo. Si. De. Si. Mani sui fianchi. E salgo. E giro. Qua si sente un super suono che fa. Wow. Faccio. Guarda in avanti. E. I piedi fanno. Destra. Sinistra. Gambe. Prebraccia. Gambe. Braccia. Avanti. Indietro. E tengo il peso solo a destra. Da qua. Giù. Su. Destra. Sinistra. Destra. Sinistra. Giù. Apro. Avanti. Indietro. E via. Secondo checkpoint. Qua mi stop. Siamo per il terzo checkpoint. Andiamo avanti. Terzo checkpoint. Da qua le gambe fanno. Peso sulla destra. E. Tallone avanti. Tallone destra avanti. Punta destra. Tallone avanti. Punta destra. Tallone avanti. E. Uno. Due. Tre. Quattro. Sì. Di nuovo. Cinque. Sei. Sette. Vado. Uno. Due. Tre. Quattro. Le braccia sono molto easy. Potete tenerle come volete. Uno. Due. Tre. Quattro. Quello che vi pare. Quindi. Uno. Due. Tre. Quattro. Da qua alla destra. Dal peso alla gamba sinistra. Che è questa. E andiamo indietro col busto facendo. Cinque. Sei. Sette. Otto. E con questo movimento dobbiamo allargarci il più possibile. Attenti a non ammazzarvi. E abbiamo fatto. Sette. Sei. Sette. Otto. Uno. Due. Tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Otto. E. Arriviamo alla E. Otto E. Da qua facciamo. Le gambe fanno. Destra. Sinistra. Destra. Sinistra. Le braccia fanno. Uno. Due. Tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Otto. Molto semplici. Niente di più. Old school di questo. Quattro. Cinque. Sei. Sette. E. Uno. Due. Tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Otto. Da qua facciamo subito. Apro. E con l'apro vado a fare uno slide da sinistra. Facendo. Su. Giù. E. In questa posizione. Le braccia fanno. Vum. Vum. Con il gomito la spalla sta dritta. Il braccio sinistro sta fermo. Facciamo. Vum. Vum. Ritorno. Indietro. Quindi faccio. Chiudo. Slide. Da qua faccio. Sinistra. Gamba sinistra. Gamba destra. Gamba sinistra. I maschietti fanno questo lavoro qua. Vum. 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 Allora. Cantata. Cinque. Sei. Sette. O. Whatever. Sei. Aga. O. Whatever. Sei. Aga. O. Qua faccio. Whatever. Sei. Aga. O. Duka. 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 Tiki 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 tiki. Fatti. Sette sotto. Tiki tiki tiki. Da qua fa. Oh. Love. Mixing. Come. Boom. Boom. Si sente base base. Mixing. E qua di nuovo. Boom. Boom. Salgo su al 2. Boom. Pausa. E ben detto. Parole. Parole. Di nuovo. Parola. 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 E destra. Destra. Qua si sente di nuovo. Pam. Pam. E facciamo. Pam. Pam. De. Si. De. Au. E poi andiamo di là facendo. Si. De. Si. Au. Boom. Destra. Destra. Sinistra. Ab. Sotto. Parola. Parola. Da qua tutto regolare. base. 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 Base indietro. Uno. Due. Tre. Quando torno. Qua è. E. E. E patto. Uno. Due. Tre. Qua. Cinque. Sei. Sette. Otto. Da qua facciamo. Apro la sinistra. Un. Preparo due. Per fare. Pam. Pam. Si sente il suonino. Da qua ti sono. Apro. Apro gambe aperte. E facciamo. Boom. Boom. Si sente. Ok. Adesso la faremo in musica. E. Stoppate. Ibloccate il video. Rimandate indietro. Chiudo. Slide indietro. Per fare. Giro. Su. Mezzo. Fa. Parola. Parola. Giri. Back. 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 Ok. Ok. I say. Y'all gotta do. Y'all true. Y'all true. Y'all true. Woo. Oh lord. Guess who's coming. Timbaland. Aka. Pickett Field Drummond. Who gon' get it crunk like me, Timbaland. Or my nigga Scoop. Aka. Fat Man. We guarantee to make the party people bounce. Fellas say ho. Girls say ah. Lookin' at the cornrows up in the club. Girls don't be bashful. Girl back it up. Throw it girl like it's potent man. Shake that ass as fast as you can. White girl shake it like it burnin' from a suntan. My dog grip it grab it like it was a soda can. What you talking about holding back. Better get on the dance floor drop it like it was a cat. What you talking about cutting the slack. Girl, girl you better bend that back. Where my girl's root deep in the club. Can't wait to hit the button and get them tough. Where my dog to get up. Sono contento che avete scelto sta canzone. Aspettatevene altre. Taggate e ben intorno a tutte le phone page. Taggatemi pure a me. In libro. Ehm. Se avete dei feedback o delle domande. In iscrivete. A mea o la pagina di teggi rispondere. Let's go. Breathe out. Breathe in. Breathe in. Breathe in. Breathe in. Breathe in. Breathe out. Now drop. Now drop. Now drop. Now drop. If you got the fattest ass on the block. Now drop. Let a nigga see the coochie pop. Now drop. Do the snake. Do the free. Do the rock. Now drop. Yo. Don't stop. Don't stop. We're eyes. Down sometimes. Now drop. Waistline. Five, six, seven, now drop. One time. All in together. Now drop. Don't stop. Don't stop. Cloucaggs. So hallo. So play maybe in the game.